Musica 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 Ma sono una mucca, mangerei da per terra! Oh! Oh! Ma Claudia l'hai visto? Ah, fai vedere sai che non l'ho visto, me l'ha mandato Simon a quel video di quel gatto che ha frato Sento questo Oh mio dio, ho trovato lo sbirro, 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 oh mio dio, ho trovato lo sbirro, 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 ho trovato lo sbirro. Oh ma veramente cosa succede questo qua? Airquad con la Tronosco! Airquad con la Tronosco! Oddio! Porco due! Cosa cazzo c'era lì? Madonna mia cime, madonna! Aspetta! Oh ma god! Madonna, ho fatto feo su Shitman! Colpiti al RS! Ssssssssssssss! La cazza sare! Oddio! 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 Un triple! Sì! Oddio! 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 Oddio, oh shit That's it, let's go Vediamo Vediamo, vediamo questa attività Jamson Vediamo